Nel cuore Un giorno mi scoppieranno nel cuore Il vecchio e il bambino Conosco il sentiero antico e il candido stupore E cammino e amo Da morire Esistere Il cuore è umido per la tenerezza Mi sorprendo di provare amore in umiltà Così raccolta e libera nella resa Ecco Mi invade un palpito di universo Sdraiata sui tuoi abbracci Ho rubato con le dita i confini del tuo volto per appartenerti Sono scivolata sugli angoli della tua bocca ad ascoltare ogni storia con un senso Ho smarrito nel bosco interminabile dentro i tuoi occhi la paura di esistere Sento ancora l'odore dell'amore qui sulle mie mani Credevo di poter restare così per sempre Sdraiata sui tuoi abbracci Forse come una donna Forse come un'isola o un boeta Pescatore, meretrice, orfana Uno stregone santo e maledetto sulla terra santa e sacrificata Forse nuda e forte come la roccia Vorrei scandire l'eternità Per concludere questa parte Vado a scorrere amore assoluto L'amore assoluto può infrangere per un attimo L'unico Il cuore immiserito persino dai buoni sentimenti Mi distendo finita Sulla sera spenta Si tratta Senza muoversi Di iniziare ad esistere L'amore assoluto mi insegnava a non osservare Deduzione alcuna A non invocare una circostanza A non chiamare per nome Appartenere ancora Apparivo in me Con solo l'immensità Era una notte buona Fatto Ciao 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 Grazie a tutti